Dai un po' al Pucatastiani Bravo Va bene, va bene Aspetta Come va a tirar fuori? Con l'ambulante Con l'ambulante Sì, sì, sì Niente, io ho passato e ho visto l'imboroglione, quel fattino mi sono fermata. Eh, che lo faccio mettere lungo qua, se tu puoi. Eh, no, può essere... Sì, occhio a salinghiera però, ragazzi. Sì, c'è un po' la testa. Sì, è un po' la testa.